I bambini ritirati volontariamente, quelli rimandati a casa per pura burocrazia, quelli i cui genitori si affidano ad avvocati e diffide. A scuole ormai riaperte in Veneto, dove sono tornati sui banchi quasi 600.000 alunni, lo scenario legato all'applicazione dell'obbligatorietà dei vaccini è a dir poco variegato. Un centinaio i bambini ritirati da scuola da genitori apertamente no-vax, decine sparsi in tutte le province, quelli rimandati a casa perché o la documentazione mancava o non era quella richiesta dalla normativa. Ma ci sono anche bimbi fatti entrare in classe forzando la legge. È il caso dei genitori supportati da Corvelba o da avvocati a cui si sono rivolti direttamente, che ad asili e scuole dell'infanzia hanno presentato una diffida annunciando ricorso in sede giudiziaria in caso di rifiuto di far accedere il proprio figlio, vedendo in questo la violazione di un diritto costituzionale. Se il primo step di settembre si sta superando a fatica, si rischia letteralmente il caos in primavera. Entro il 10 marzo le scuole, dagli asili alle superiori, dovranno acquisire i dati dei libretti vaccinali. Se non saranno le aziende sanitarie a trasmetterli alle segreterie, dovranno farlo le famiglie e per genitori e personale scolastico sarebbe un aggravio non da poco. L'auspicio dal mondo della scuola è che siano direttamente le ULSS a inviare i dati agli istituti, ma ancora non è stato approvato il regolamento che consente l'uso e la trasmissione di dati sensibili come quelli delle vaccinazioni.